Ritengo giusto che si possa fare con le dovute distanze, cautele, come si può andare in autobus in 15, anche in chiesa si può andare in 15. Quindi io sono d'accordo che la riaprano. Con le distanze di sicurezza immagino che ci siano tutte le precauzioni da tenere, da prendere per vivere la comunità in modo cosciente. Le chiese riaprono le porte, le messe tornano ad essere celebrate davanti ai fedeli e la Chiesa ritrova così, a partire dal 18 maggio, la sua dimensione di comunità che il coronavirus aveva in parte allentato. Una decisione, quella presa dal governo, che stamattina ha firmato un protocollo con la CEI condivisa da più parti e che trova anche il favore della gente. Io penso che comunque con le entrate contingentate, con le dovute cautele si possa fare. Sì. Cominciamo un po' alla volta a ritornare alla vita quasi non normale, ma insomma ci conforta un po', un passetto alla volta. Vedremo come va. La vita continua perché non siamo, se ci fermiamo siamo morti. La vita deve continuare. Ingressi a numero chiuso, guanti e mascherine per chi vuole prendere la comunione. È la fase 2 che coinvolge i luoghi sacri. Un'apertura che trova il favore e l'appoggio anche dei non credenti. Mi fa piacere perché io amo molto l'arte è anche all'interno delle chiese, al di là dell'aspetto del pregare vero e proprio. Per cui per fortuna dai, non solo per la messa ma anche proprio per la visita della chiesa in senso lato. Grazie. Condivido quello che ha detto. Quindi arte... Sì, esattamente, arte sacra in questo caso.